Non pare, è presente. Hai saluto con l'Aido? No, no? No. Oh? No, la me fa anche guarda. Mi vuole un po' come... Tutto finito? No, la me fa anche guarda. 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 Тregues la me fa anche guarda. Tu che chi? Stemiamo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.